Le Lamentazioni, capitolo primo Come mai siede solitaria la città già così popolata? Come mai è diventata simile a una vedova, a quella che era grande fra le nazioni, ed è stata ridotta tributaria colei che era principessa fra le province? Ella piange, piange durante la notte, le lacrime le coprono le guance, fra tutti i suoi amanti non ha chi la consoli, tutti i suoi nemici l'hanno tradita, tutti i suoi amici sono diventati nemici. Giuda è andato in esilio a motivo dell'afflizione e del duro selvaggio, abita in mezzo alle nazioni, non trova riposo, tutti i suoi persecutori l'han raggiunto quando era fra le gole strette. Le vie di Sion fanno cordoglio perché nessuno viene più alle solenni assemblee, tutte le sue porte sono deserte, i suoi sacerdoti sospirano, le sue vergini sono addolorate, ed è la stessa e piena d'amarezza. I suoi avversari hanno preso il sopravvento, i suoi nemici prosperano perché l'Eterno l'ha afflitta per la moltitudine delle sue trasgressioni, i suoi bambini sono andati in cattività davanti all'avversario. E dalla figliuola di Sion se ne è andato tutto il suo splendore, i suoi capi sono diventati come cervi che non trovano pastura e se ne vanno spossati dinnanzi a colui che li insegue. Nei giorni della sua afflizione, della sua vita errante, Gerusalemme si ricorda di tutti i beni preziosi che possedeva fino dai giorni antichi. Ora che il suo popolo è caduto in mano dell'avversario e nessuno la soccorre, i suoi avversari la guardano e ridono al suo misero stato. Gerusalemme ha gravemente peccato, perciò è divenuta come una cosa impura. Tutti quelli che l'onoravano la sprezzano perché hanno visto la sua nudità. E la stessa sospira è volta la faccia. La sua lordura era nelle pieghe della sua veste. Ella non pensava la sua fine, perciò è caduta in modo sorprendente, non a chi la consoli. O Eterno, vedi la mia afflizione, poiché il nemico trionfa. L'avversario ha steso la mano su quanto ella aveva di più caro, poiché ella ha visto i pagani entrare nel suo santuario, quei pagani riguardo ai quali tu avevi comandato che non entrassero nella tua radunanza. Tutto il suo popolo sospira, cerca del pane, dà le cose sue più preziose in cambio di cibo per rianimare la sua vita. Guarda, O Eterno, vedi in che stato abbietto io son ridotta. Nulla di simile va venga, o voi che passate di qui. Mirate e guardate se vè dolore pari al dolore da cui sono oppressa, e col quale Eterno ma afflitta nel giorno dell'ardente sue ira. Dall'alto egli ha mandato un fuoco nelle mie ossa, che se ne è impadronito. Egli ha teso una rete ai miei piedi, ma rovesciata a terra, ma gettata nella desolazione, in un langore di tutti i giorni. Dalla sua mano è legato il gioco delle mie trasgressioni, che se intrecciavano e gravavano sul mio collo. Egli ha affiaccato la mia forza. Il Signore mi ha dato in mano, alle quali non posso resistere. Il Signore ha atterrati contro il mio recinto tutti i miei prodi. Ha convocato contro di me una grande radunanza per schiacciare i miei giovani. Il Signore ha calcato come in un tino la vergine figliuola di Giuda. Per questo io piango, e i miei occhi, i miei occhi si strugano in lacrime, perché lungi da me è il Consolatore, che potrebbe rianimarmi la vita. I miei figliuoli sono desolati, perché il nemico ha trionfato. Sion stende le mani, e non v'è alcuno che la consoli. L'Eterno ha comandato ai nemici di Giacobbe di circondarlo da tutte le parti. Gerusalemme è in mezzo a loro come una cosa impura. L'Eterno è giusto, poiché io mi son ribellata alla Tua parola. Dei ascoltate, o popoli tutti, e vedete il mio dolore. Le mie vergini e i miei giovani sono andati in cattività. Io ho chiamato i miei amanti, ma essi m'hanno ingannata. I miei sacerdoti e i miei anziani hanno esaltato l'anima nella città, mentre cercavan del cibo per rianimarmi la vita. O Eterno, guarda, che io sono in angoscia, le mie viscere si commuovano, il cuore mi si sconvolge in seno, perché la mia ribellione è stata grave. Fuori la spada mi orba dei miei figlioli, dentro sta la morte. Modon sospirare, non vecchi mi consoli, tutti i nemici hanno udita la mia sciagura e si rallegrano che Tu l'abbia cagionata. Tu farai venire il giorno che hai annunziato e allora saranno con me. Venga dinanzi a Te tutta la loro malvagità e trattali come hai trattato me a motivo di tutte le mie trasgressioni, poiché i miei sospiri sono numerosi e il mio cuore è languente. Lamentazioni, capitolo secondo. Come mai ha il Signore nella sua ira coperto d'una nube oscura la figliuola di Sion? Egli ha gettato di cielo in terra la gloria di Israele e non s'è ricordato dello sgabello dei suoi piedi nel giorno della sua ira. Il Signore ha distrutto senza pietà tutte le dimore di Giacobbe. Nella sua ira ha rovesciato, ha stese al suolo le fortezze della figliuola di Giuda, ne ha profanato il regno e i capi. Nell'ardente sua ira ha infranta tutta la potenza di Israele, ha ritirato la propria destra in presenza del nemico, ha consumato Giacobbe a guisa di fuoco fiammeggiante che divora ad ogni intorno. Ha teso il suo arco come il nemico, ha alzata la destra come un avversario, ha trucidato tutti quelli che verano più cari a vedersi, ha riversato il suo furore come un fuoco sulla tenda della figliuola di Sion. Il Signore è divenuto come un nemico, ha divorato Israele, ha divorato tutti i suoi palazzi, ha distrutto le sue fortezze, ha moltiplicato nella figliuola di Giuda i lamenti e i gemiti, ha devastato la propria tenda come un giardino, ha distrutto il luogo della sua raunanza, l'Eterno ha fatto dimenticare in Sion le feste solenni e i sabati, e l'indignazione della sua ira ha reietto i re e i sacerdoti. Il Signore ha preso in disgusto il suo altare, ha aborrito il suo santuario, ha dato i muri dei palazzi di Sion in mano dei nemici i quali han levato grida nella casa dell'Eterno come in un giorno di festa. L'Eterno ha deciso di distruggere le mura della figliuola di Sion, ha steso la corda, non ha ritirato la mano prima d'averle distrutti, ha coperto di lutto, bastioni e mura, gli uni e le altre languiscono. Le sue porte sono affondate in terra, e gli ha distrutto, spezzato le sue sbarre, il suo re e i suoi capi sono fra le nazioni, non v'è più legge, ed anche i suoi profeti non ricevono più visioni dall'Eterno. Gli anziani della figliuola di Sion seguono in terra in silenzio, si sono gettati della polvere sul capo, si sono scinti di sacchi, le vergini di Gerusalemme curvano il capo al suolo, e i miei occhi si consumano per il tanto lacrimare le mie viscere si commuovono, il mio fegato si spande in terra per il disastro della figliuola del mio popolo, al pensiero dei bambini e dei lattanti che venivano meno per le piazze della città. Essi chiedevano alle loro madri dov'è il pane, dov'è il vino, e intanto venivano meno come dei feriti a morte nelle piazze della città, e rendevano l'anima sul seno delle madri loro. Che ti dirò? A che ti paragonerò, o figliuola di Gerusalemme? Che troverò di simile a te per consolarti, o vergine figliuola di Gerusalemme? Perché la tua ferita è larga quanto è il mare, chi ti potrà guarire? I tuoi profeti hanno avuto per te visioni vane e delusorie, hanno messo a nudo la tua aniquizia per stornare da te la cattività, le profezie che hanno fatto a tuo riguardo non erano che oracoli vani e sedutori. Tutti i passanti battono le mani al vederti, fischiano e scuotano il loro capo a vedere la figliuola di Gerusalemme. È questa la città che la gente chiamava una bellezza perfetta, la gioia di tutta la terra? Tutti i tuoi nemici aprono larga la bocca contro di te, fischiano, digrignano i denti, dicano l'abbiamo inghiottita. Sì, questo è il giorno che aspettavamo, ci siamo giunti, lo vediamo. L'Eterno ha fatto quello che s'era proposto, ha adempiuta la parola che aveva pronunziata fino dai giorni antichi, ha distrutto senza pietà, ha fatto di te la gioia del nemico, ha esaltato la potenza dei tuoi avversari. Il loro cuore grida al Signore, o mura della figliuola di Sion, spandete le lacrime come un torrente giorno e notte. Non vi date requie, non abbiam riposo le pupille dei vostri occhi. Levatevi, gridate di notte al principio ed ogni vigilia, spandete come l'acqua il cuor vostro davanti alla faccia del Signore. Levate le mani verso di Lui per la vita dei vostri bambini che vengono meno per la fame ai canti di tutte le strade. Guarda, o Eterno, considera chi mai ha trattato così. Talle donne han divorato il frutto delle loro viscere, i bambini che accarezzavano. Sacerdoti e profeti sono stati massacrati nel santuario del Signore. fanciulli e vecchi giacero per terra nelle vie e le mie vergini e i miei giovani sono caduti per la spada. Tu li hai uccisi nel dì della tua ira, li hai massacrati senza pietà. Tu hai convocato come ad un giorno di festa solenne i miei terrori da tutte le parti e nel giorno dell'ira dell'Eterno non v'è stato né scampato né fuggiasco quelli che avevo accarezzati e allevati il mio nemico li ha consumati. Lamentazioni capitolo terzo Io sono un uomo che ha veduto l'afflizione sotto la verga del suo furore. Egli m'ha condotto, m'ha fatto camminare nelle tenebre e non nella luce. Sì, contro di me di nuovo volge la sua mano tutto il giorno. Egli ha consumato la mia carne e la mia pelle, ha fiaccato le mie ossa, ha costituito una cinta contro di me, m'ha circondato d'amarezza e d'affanno, m'ha fatto abitare in luoghi tenebrosi come quelli che sono morti da lungo tempo. Egli m'ha circondato d'un muro perché non esca, m'ha caricato di pesanti catene, anche quando grido e chiamo al soccorso, Egli chiude l'accesso della mia preghiera, Egli m'ha sbarrato la via di blocchi di pietra, ha sconvolti i miei sentieri. Egli è stato per me come un orso in agguato, come un leone in luoghi nascosti, Egli m'ha sviato dal mio cammino, m'ha squarciato, m'ha reso desolato, ha tesso il suo arco e m'ha preso come mira delle sue frecce. M'ha fatto penetrare nelle reni le saette del suo turcasso, io son diventato lo scherno di tutto il mio popolo, la sua canzone di tutto il giorno, Egli m'ha saziato d'amarezza e m'ha beverato d'assenzio, m'ha spezzato i denti con della ghiaia, m'ha affondato nella cenere, Tu hai allontanata l'anima mia dalla pace e io ho dimenticato il benessere. Io ho detto è sparita la mia fiducia, non ho più speranza nell'eterno. Ricordati della mia afflizione, della mia vita raminga, dell'assenzio e dell'amarezza. L'anima mia se ne ricorda del continuo e ne ha battuta dentro di me. Questo voglio richiamarmi alla mente, per questo voglio sperare. E' una grazia dell'eterno che non siamo stati interamente distrutti, poiché le sue compassioni non sono esaurite, si rinnovano ogni mattina. Grande è la Tua fedeltà, l'eterno è la mia parte, dice l'anima mia, perciò spererò in Lui. L'eterno è buono per quelli che sperano in Lui, per l'anima che lo cerca. Buona cosa è aspettare in silenzio la salvezza dell'eterno. Buona cosa è per l'uomo portare il gioco nella sua gioia, giovinezza. Si segga egli solitario e stia in silenzio quando l'eterno glielo impone. Mette la sua bocca nella polvere. Forse ve ancora speranza. Porga la guancia a chi lo percuote, si sazi pure di vituperio, poiché il Signore non ripudia in perpetuo, ma se ne affligge altresì compassione secondo la moltitudine delle sue benignità, giacché non è volentieri che gli umilia e affligge i figliuoli degli uomini. Quando uno schiaccia sotto i piedi tutti i prigionieri della terra, quando uno perverte il diritto di un uomo nel cospetto dell'Altissimo, quando si fa torto da alcuno nella sua causa, il Signore non lo vede egli? Chi mai dice una cosa che sa veri se il Signore non l'ha comandata? Il male e il bene non procedono essi dalla bocca dell'Altissimo? Poiché il vivente si ramaricherebbe? Ognuno si ramarichi del proprio peccato. Esaminino le nostre vie, scrutiamole e torniamo all'Eterno e leviamo insieme con le mani i nostri cuori al Dio nei cieli. Noi abbiamo peccato, siamo stati ribelli e tu non hai perdonato. Tu ti sei avvolto nella tua ira e ci hai inseguiti, tu hai ucciso senza pietà, ti sei avvolto in una nuvola perché la preghiera non potesse passare, tu hai fatto di noi delle spazzature, dei rifiuti in mezzo ai popoli. Tutti i nostri nemici aprono larga la bocca contro di noi. Ci sono toccati il terrore, la fossa, la desolazione e la rovina. I miei occhi si sciolgono in rivi d'acqua a motivo della rovina della figliola del mio popolo. L'occhio mio si scioglie in lacrime senza posa, senza intermittenza finché dal cielo l'eterno non riguardi e non veda il nostro stato. L'occhio mio m'affanna l'anima a motivo di tutte le figliuole della mia città. Quelli che mi son nemici senza cagione mi hanno dato la caccia come a un uccello, mi hanno annientato la vita nella fossa, mi hanno gettato delle pietre addosso, le acque salivano fin sopra al mio capo e io dicevo è finita per me. Io ho invocato il tuo nome, o eterno dal fondo della fossa, tu hai udito la mia voce, non nascondere il tuo orecchio al mio sospiro, al mio grido. Nel giorno che io ti ho invocato, ti sei avvicinato, tu hai detto non temere. O Signore, tu hai difesa la causa dell'anima mia, tu hai redento la mia vita. O eterno tu vedi il torto che mi hai fatto, giudica tu la mia causa, tu vedi tutto il loro rancore, tutte le loro macchinazioni contro di me, tu odi il loro oltraggio eterno, tutte le loro macchinazioni contro di me, il linguaggio di quelli che si levano contro di me, quelli che meditano contro di me tutto il giorno, guarda quando si seggono, quando salsano, io sono la loro canzone. Tu li retrubirai, o eterno, secondo l'opera delle loro mani, darai loro induramento di cuore la tua maledizione, li inseguirai nella tua ira e li sterminerai di sotto i cieli dell'eterno. Lamentazioni capitolo quarto Come mai si è oscurato l'oro, si è alterato l'oro più puro? Come mai le pietre del santuario si trovano sparse qua e là ai canti di tutte le strade? I nobili figliuoli di Sion pregiati al pari dell'oro fino, come mai sono reputati quali vasi di terra opera di mani di vasaio? Perfino gli sciacalli porgano le mammelle e allattano i loro piccini. La figliuola del mio popolo è diventata crudele come gli struzzi del deserto. La lingua del lattante gli s'attacca al palato per la sede e i bambini chiedono del pane e non vecchigli le dia. Quelli che si nutrivano di cibi delicati cadono di media per le strade. Quelli che erano allevati nella porpora abbracciano il letamaio. Il castigo dell'iniquità della figliuola del mio popolo è maggiore di quello del peccato di Sodoma che fu distrutta in un attimo senza che mano d'uomo la colpisse. I suoi principi erano più splendenti della neve più bianchi del latte avevano il corpo più vermiglio del corallo il loro volto era uno zafiro il loro aspetto è ora più cupo del nero non si riconoscono più per le vie la loro pelle è attaccata alle ossa e secca è diventata come un legno più felici sono stati gli uccisi di spada di quelli che muoiono di fame perché questi deperiscono estenuati per mancanza dei prodotti dei campi delle donne pursi pietose hanno con le loro mani fatto cuocere i loro bambini che han servito loro di cibo nella rovina della figliuola del mio popolo l'Eterno ha esaurito il suo furore ha riversato all'ardente sua ira ha acceso in Sion un fuoco che l'ha divorato le fondamenta nei re della terra né alcun abitante del mondo avrebbero mai creduto che l'avversario il nemico sarebbe entrato nelle porte di Gerusalemme così è avvenuto per via dei peccati dei suoi profeti dell'iniquità dei suoi sacerdoti che hanno sparso nel mezzo di lei il sangue dei giusti essi erravano come ciechi per le strade lordati di sangue in guisa che non si potevano toccare le loro vesti fatevi in là un impuro si gridava a loro apparire fatevi in là fatevi in là non lo toccate quando fuggiva erano qua e là e si diceva fra le nazioni non restiamo di più la faccia dell'eterno li ha dispersi egli non vogge più verso loro il suo sguardo non si è portato rispetto ai sacerdoti e non si è avuto pietà dei vecchi e non si commuovano ancora gli occhi in cerca di un soccorso aspettato in vano dai nostri posti di vedetta scrutavamo la venuta di una nazione che poteva salvarci si spiavano i nostri passi impedendoci di camminare per le nostre piazze la nostra fine è prossima dicevamo i nostri giorni sono contati la nostra fine è giunta i nostri persecutori sono stati più leggeri delle aquile dei cieli ci hanno dato la caccia su per le montagne ci hanno teso l'agguato nel deserto colui che ci fa respirare l'unto dell'eterno è stato preso nelle loro fosse egli del quale dicevano alla sua ombra noi vivremo fra le nazioni rallegrati gioisci o figliuola d'edom che dimori nel paese di Hutz anche fino a te passerà la coppa tu ti nebrerai e ti nuderai il castigo della tua iniquità è finito o figliuola di Sion egli non ti manderà più in cattività egli punirà l'iniquità tua o figliuola di Edom mette allo scoperto i tuoi peccati Lamentazioni capitolo quinto ricordati eterno di quello che è avvenuto guarda e vedi il nostro proprio la nostra eredità è passata a degli stranieri le nostre case a degli estranei noi siamo diventati orfani senza padre le nostre madri sono come vedove noi beviamo la nostra acqua a prezzo di denaro le nostre legne ci vengono a pagamento col collo carico noi siamo inseguiti siamo spossati non abbiamo requie abbiamo teso la mano verso l'Egitto e verso la Siria per saziarci di pane i nostri padri hanno peccato e non sono più e noi portiamo la pena delle loro iniquità degli schiavi dominano su noi e non vecchici liberi dalle loro mani noi raccogliamo il nostro pane col rischio della nostra vita affrontando la spada del deserto la nostra pelle brucia come un forno per l'arsura della fame essi hanno disonorato le donne di Sion le vergine nella città di Giuda i capi sono stati impiccati dalle loro mani la persona dei vecchi non è stata rispettata i giovani hanno portato le maschine i giovanetti hanno vacillato sotto il carico della legna i vecchi hanno abbandonato la porta i giovani la musica dei loro strumenti la gioia dei nostri cuori è cessata le nostre danze sono mutate in lutto la corona ci è caduta dal capo guai a noi poiché abbiamo peccato per questo langua il nostro cuore per questo s'oscurano i nostri occhi perché il monte di Sion è desolato e vi passeggian le volpi ma tu eterno regni in perpetuo il tuo trono sussiste d'età in età perché ci dimenticheresti tu in perpetuo e ci abbandoneresti per un lungo tempo facci tornare a te o eterno e noi torneremo ridonaci dei giorni come quelli d'un tempo che è ora tu ci hai veramente reietti e ti sei grandemente adirato contro di noi che ci hai